caro saluto al pubblico di Telefriuli, bentrovate e bentrovati all'appuntamento domenicale con lo sguardo dell'anima. Al centro della puntata di oggi c'è il tema della giustizia sociale che affronteremo dal particolare angolo visuale del carcere, perché se è vero che il grado di civiltà di una società si misura da quanto e come garantisce i diritti degli ultimi, da quanto quella società è inclusiva, allora la condizione dei detenuti diventa un'importantissima e fondamentale cartina di tornasole. Sul territorio della nostra diocesi ci sono due istituti carcerari, la carcere di massima sicurezza di Tolmezzo e la casa circondariale di Udine. Il primo durante la pandemia ha vissuto momenti particolarmente difficili con un focolaio di Covid, mentre la casa circondariale di Udine è una struttura che è afflitta da parecchio tempo da sovraffollamento, ma anche da significative carenze che oggi anche andremo a vedere e che le associazioni che si occupano di carcere da tempo denunciano. Oggi abbiamo davvero numerosi ospiti, allora io mi taccio e chiamo con me, come sempre, il mio compagno di avventure televisive, Don Daniele Antonello. Don Daniele, buongiorno e ben arrivato. Buongiorno, buona domenica a te e a tutti i telespettatori e le telespettatrici di Telefriuli. Hai visto dove ti ho portato oggi? Guarda, della domenica. Sì, dobbiamo fare un campo aperto per vedere dove siamo arrivati. Ecco, allora raccontaci dove siamo. Beh, non te lo dico io, ma lo chiediamo direttamente al padrone parroco. di casa. Sì, molto meglio, molto meglio. Don Beppe Marano, ciao. Ciao a tutti, buona domenica anche da parte mia. Allora, ci racconti dove siamo arrivati? Siamo arrivati in un posto che già noi due sembriamo lui il campanile e io la chiesa, per cui ecco, siamo perfettamente in tema. Parrocchia di Gesù Buonpastore, quartiere famoso se nominiamo anche la via in cui si trova via Riccardo Di Giusto, che non è un'unica via del quartiere ma è quella che lo identifica. Siamo nella zona est di Udine. Noi ci prendiamo cura, dico noi perché siamo in due, io e Roberto che è il parroco, ci prendiamo cura di 3 parrocchie di questa zona, Sacro Cuore, San Gottardo e questa qui che è quella centrale, per cui benvenuti in questa parrocchia. Allora grazie Don Beppe, ci risentiremo più tardi proprio con te per parlare anche della situazione delle carceri, ma vogliamo anticipare proprio e approfondire questo tema con la clip che ha preparato il nostro Giovanni Lesa. Il 20 febbraio 2021 si è celebrata in tutto il mondo la giornata della giustizia sociale, proclamata dall'Assemblea Generale delle Nazioni Unite nel 2007. Parlare di giustizia sociale significa aprire tantissimi capitoli diversi, ciascuno dei quali accende l'attenzione su forti disparità sociali, dai diritti dei lavoratori alla produzione e vendita di armi, dalla tutela dell'ambiente all'accesso agli studi, dallo sfruttamento sessuale alla reclusione. Se guardiamo proprio a quest'ultimo aspetto, dobbiamo considerare le carceri come un luogo di giustizia troppo spesso dimenticato da chi sta fuori. La sola casa circondariale di via Spalato a Udine conta 150 presenze a fronte di una capienza di 90 persone. Tra loro 81 sono i cittadini non italiani. Nel carcere di Tolmezzo, che ospita prevalentemente detenuti soggetti ad alta sorveglianza e in regime di isolamento, i 149 posti disponibili sono occupati da 194 persone. Una situazione di sovraffollamento che in questo periodo deve fare i conti con le esigenze di distanziamento dettate dalla pandemia. La grave emergenza sanitaria ha messo in luce che le condizioni di vita dei cittadini carcerati non sono sempre dignitose, soprattutto per quanto concerne gli spazi e le condizioni igienico-sanitarie. Oltre a quello che resta il grande nodo, ossia il reinserimento delle persone che concludono il proprio periodo di detenzione. Come sempre è interessantissima la scheda di Giovanni Lesa che fa il quadro del tema che stiamo trattando, ricordo il tema del carcere. Ecco, oggi insieme a noi c'è anche Massimo Marangone, docente di religione, che più volte ha accompagnato proprio in carcere i suoi studenti. Massimo, buongiorno e ben arrivato allo sguardo dell'anima. Grazie, buongiorno. Ecco, come insegnante, prima della pandemia ha più volte accompagnato studenti in visita al carcere di Udine. Ecco, perché proporre questa esperienza agli studenti? Ok, noi credo siamo anche le persone che incontriamo e credo ingenuamente di aver detto una volta, sono passati 27 anni a uno studente in classe che non mi avrebbe deluso mai. Mi è arrivata una cartolina dal carcere in cui c'era scritto: prof, sono riuscito a deluderla
E da lì mi sono mosso con le autorizzazioni permessi finché non ho incontrato questo studente in carcere, e da lì ho deciso che, come sono andato da lui, di provare a invertire la rotta e di portare gli studenti prima da persone libere per interrogarci su che cosa è la libertà, cosa vuol dire privare un uomo della libertà. E questa è la ragione che da 27 anni mi ha portato e mi porta, tuttora causa pandemia siamo fermi, a incontrare le realtà del carcere. Tolmezzo prima di tutto con l'allora direttrice della Branca, poi siamo stati ai 2 palazzi anche di Padova, allora ero insegnante all'Istituto Stringer e siamo andati con un gruppo di studenti che facevano pasticceria per passare un giorno a costruire le colombe pasquali in Cooperativa Giotto, e poi abbiamo ripreso i contatti qui col carcere di Udine assieme agli studenti non solo dell'Istituto d'Arte ma dell'Istituto Percotto, che da anni portano gli studenti a interrogarsi su questi temi. Quindi da un'esperienza anche molto personale che poi si è allargata ai suoi studenti. Ecco, e come hanno accolto loro, i ragazzi, la visita in carcere, e non solo i ragazzi ma anche i detenuti? L'accoglienza è imbarazzante subito, perché uno sgrana gli occhi con la curiosità di chi vuole fare un passo verso una realtà chiusa, limitata da muri. Dopodiché cambia l'atteggiamento quando ci si saluta, si esce, si incontrano delle persone, ci si scopre sorelle, ci si scopre cugini, ci si scopre amici, delle persone tristemente giovani, coetanee, che troviamo all'interno di questo carcere, sapendo comunque che troviamo dei detenuti che vogliono incontrare la realtà e mettersi in gioco, cosa non facile per scoprire la verità dell'altro che si mette a nudo con te, studente, insegnante. La cornice della trasmissione di oggi è quella della giustizia sociale. Ecco, come si può impostare un percorso educativo con le nuove generazioni? Quello che stiamo provando assieme agli studenti del Percotto e dell'Istituto d'Arte è riportando la bellezza, lo star bene, lo scoprire l'altro come costruttore di volti e di ponti, per cui effettivamente c'è da interrogarsi, no? Su come le persone a distanza di tempo, da quella che è stata anche la riforma di Basaglia, per abbattere dei muri, si pensa ancora che l'unica soluzione sia chiudere delle persone dietro delle mura. Grazie davvero di cuore a Massimo Marangone per la sua testimonianza. E ora insieme a noi c'è Roberta Casco, che è la presidente dell'associazione Icaro Volontariato Giustizia Onlus. Buongiorno Roberta e benvenuta allo Sguardo dell'Anima. Buongiorno, grazie. Ecco, tu sei presidente di una Onlus appunto chiamata Icaro Volontariato e Giustizia. Di cosa vi occupate esattamente? Allora, la nostra associazione da decenni si occupa di svolgere attività all'interno della casa circondariale di Udine, e nello specifico ci occupiamo di attività di sostegno e assistenza ai detenuti attraverso i colloqui individuali, assistenza materiale con delle piccole donazioni in denaro o acquisto di oggetti di prima necessità per le persone indigenti, segretariato sociale, accompagnamento dei detenuti nei permessi premio, contatti con le famiglie. Poi ci occupiamo della promozione di attività culturali all'interno della casa circondariale, come incontri con l'autore, dialoghi con artisti, persone della cultura, soprattutto locali, attività di promozione della cultura come corsi di scrittura creativa, percorsi di benessere e di crescita personale. Inoltre ci occupiamo di un concorso letterario di respiro nazionale dedicato al nostro storico presidente Maurizio Battistutta, e ci occupiamo di tenere i rapporti anche con l'ufficio di esecuzione penale esterna per la ricerca di soluzioni abitative, di inserimento lavorativo e di progetti che riguardino le misure alternative al carcere. E infine ci occupiamo della sensibilizzazione sulle tematiche carcerarie nelle scuole e nella comunità. Davvero un lavoro notevole a 360 gradi. Ecco, e proprio in ragione di ciò, qual è il significato e qual è la ricchezza di un volontariato assieme a persone in condizione di reclusione, persone ristrette, come si suol dire?
Il volontariato penitenziario svolge un'importante funzione sociale in quanto esercita il ruolo di chi crede nella funzione rieducativa della pena prevista dalla nostra Costituzione, il ruolo di chi crede che il detenuto debba avere la possibilità di diventare responsabile delle sue azioni passate e delle sue azioni future e quindi di poter ripensare un futuro possibile, e quindi lo facciamo mettendoci prima di tutto noi in discussione, entrando in contatto con i nostri limiti, i nostri pregiudizi e cercando di ragionare insieme, anche assieme alla comunità, su come possa essere possibile raggiungere una pena più umana e un'idea di giustizia più umana. Tu poco fa facevi riferimento a sensibilizzare l'opinione pubblica, ecco perché è importante, e penso soprattutto in riferimento ai giovani. Sì, riteniamo che la sensibilizzazione dei giovani e dell'intera comunità sia fondamentale per comprendere che il carcere non è così distante da noi come può sembrare. È importante parlare ai giovani di quanto è semplice scivolare dall'altra parte, di capire quali sono gli atteggiamenti che possono arrivare al carcere, ed è importante farlo attraverso le testimonianze di chi il carcere l'ha vissuto. È importante parlare della dignità umana, dell'essere umano prima di tutto, e dell'importanza di mettere la persona in primo piano, e soprattutto è importante parlare di inclusione sociale, perché è soltanto accompagnando le persone a rientrare nella società ed essere accompagnate in questo processo che possiamo parlare di una società più sicura. Davvero un lavoro molto importante, ti ringraziamo per essere stata con noi, ma soprattutto ti ringraziamo per quello che fai a favore di tutti, di tutta la società. Grazie davvero per essere stata con noi, Roberta Casco, e adesso la pubblicità. Bentornati allo Sguardo dell'Anima qui su Telefriuli. Una buona domenica, ci troviamo nella parrocchia del Buon Pastore e quest'oggi stiamo facendo un focus proprio sul mondo del carcere, in particolare tenendo presente la giornata che si è celebrata sulla giustizia sociale proprio il 20 di febbraio. Allora, in questo momento abbiamo insieme con noi Natascia Marzinotto, garante per il Comune di Udine dei diritti dei detenuti e delle persone sottoposte a misure restrittive della libertà personale. Buona domenica. Buona domenica. Ecco, subito una domanda che ha a che fare proprio con l'esperienza del carcere, che per molte persone non è assolutamente conosciuta. Proviamo a così descrivere brevemente un pochino com'è organizzata la vita all'interno della casa circondariale di Udine. Allora, per quanto riguarda la giornata è scandita da delle attività che sono precise e che si ripetono nelle diverse giornate, nel senso che c'è l'apertura delle stanze di pernottamento alle 8:30 del mattino, c'è l'ora d'aria che può essere anche intervallata con la partecipazione dei detenuti alle varie attività trattamentali, scolastiche, formative, professionali, religiose e culturali, il rientro nella stanza di pernottamento per il pranzo. Nuovamente vengono riaperte le celle per l'ora d'aria, sempre attività trattamentale, rientro per la terapia, cena, e poi le celle vengono chiuse ad orario differenziato secondo se ci sono delle sezioni a custodia chiusa o aperta, perché c'è un lasso di ore che va dalle 7 ai 10 sull'arco delle 24 disponibile ai detenuti per rimanere fuori dalle loro stanze detentive. E come ha influito la pandemia rispetto a questa ordinarietà della vita? L'ha resa veramente difficile perché per un lungo periodo i detenuti si sono trovati a rinunciare anche a queste ore, non tanto dell'ora aperta, ma quanto a dover rimanere chiuse nelle proprie celle, quando invece per alcune ore possono rimanere all'interno delle sezioni. È stato poi ancora più grave il discorso che il detenuto si è visto dall'oggi al domani interrompere tutte queste attività trattamentali, perché ovviamente il carcere, per proteggersi, ha chiuso la possibilità di accedere all'interno per evitare che il virus potesse accedere. La cosa più grave non è stata tanto la sospensione delle attività professionali, che comunque hanno avuto la loro incidenza, ma quanto l'interrompere i colloqui con i familiari in presenza. E soprattutto dover attendere che il carcere, sia di Udine ma come tutti gli istituti, si attrezzasse per implementare la strumentazione per fare le videochiamate e anche i telefonini per aumentare le chiamate con i familiari.
Sì, quindi anche in questo contesto naturalmente la dimensione delle relazioni purtroppo è venuta un pochino meno. Pensiamo anche a tutte le persone che forse appunto come attività di volontariato entravano proprio all'interno del carcere per portare un sorriso piuttosto che anche proprio una modalità insomma di incontro con queste persone. Assolutamente sì, e credo che i volontari siano fondamentali soprattutto per le persone straniere che sono numerose all'interno dell'istituto penitenziario di Udine, che non hanno riferimenti amicali e parentali in zona, e quindi loro sono soli e molte volte fanno fatica anche a creare delle reti all'interno del carcere con connazionali. E a proposito proprio di tempi di cui abbiamo parlato nella quotidianità, ma spesso accade che i tempi appunto di incarcerazione siano relativamente brevi. Ecco, che cosa trova una persona che poi esce dal carcere? Allora, per il carcere di Udine i tempi sono brevi perché il periodo di detenzione o comunque i detenuti che sono ristretti hanno delle pene non superiori ai 5 anni rispetto a Tolmezzo, dove abbiamo ergastolani. E la situazione, secondo me, all'uscita tutto dipende dalla persona, dalla situazione individuale e familiare della persona che entra in istituto, perché l'istituto è sempre stato visto in passato come un po' il luogo della raccolta della devianza, nel senso che avevamo già delle persone che erano ai margini della società, cioè gente che non aveva casa, gente con delle dipendenze. Ci sono molte persone che non hanno un minimo di istruzione scolastica o di esperienza lavorativa, per cui per queste persone è difficile costruire un percorso in uscita e di reinserimento sociale, anche perché il carcere non è strutturato in modo tale da formare questa persona e nello stesso tempo creare il collegamento con la realtà esterna, perché purtroppo una delle pecche soprattutto attuali, ma anche del carcere di Udine, è l'assenza di personale, che ormai sta diventando patologico. Ci sono invece delle persone che fuori hanno un contesto familiare o comunque hanno dei periodi di detenzione limitata, per cui se prima avevano un lavoro possono subito riallacciare i rapporti, però devo dire anche che bisogna superare quello che è lo stigma del fatto di essere entrati in carcere e aver riportato una condanna, e quindi l'inserimento non è facile, c'è ancora un grosso lavoro da fare e da cambiare la cultura proprio della società. Grazie a Natascia Marzinotto per queste informazioni davvero belle, perché forse diventa difficile poter sapere davvero che cosa accade all'interno e poi soprattutto in uscita da un carcere. Ed ora abbiamo nuovamente il nostro Don Beppe Marano, che è anche il vicario parrocchiale proprio qui del Buon Pastore che ci ospita quest'oggi. Don Beppe, tu sei anche il sacerdote che segue proprio il carcere di Udine. Allora a te vogliamo chiedere qualcosa che ha a che fare con la dimensione spirituale. Che tipo di vicinanza spirituale svolgi proprio assieme ai detenuti? Allora chiaramente va fatto un distinguo prima del Covid e durante il Covid, speriamo in un dopo Covid positivo, in senso positivi alla speranza, è chiaro, no? E prima del Covid avevo la possibilità della messa domenicale con, devo dire, una buona partecipazione da parte dei detenuti, non solo in quanto a numero ma anche a qualità proprio di presenza, di partecipazione, no? Quindi molto attenti, intervenivano, insomma, se li si lascia intervenire anche nel momento dell'omelia, ecco, lo fanno volentieri, non hanno grossi problemi. Poi avevamo un momento di catechesi al giovedì, una volta alla settimana, un paio di ore insieme con chi di loro faceva richiesta per partecipare. E quindi anche quel momento lì era molto molto sentito, molto forte. Noi davamo anche a loro la possibilità di sfogarsi, perché hanno bisogno anche di questo, tante volte, no? Far sì che tirino fuori tutto quello che hanno dentro, fosse anche rabbia, fosse anche dubbio, incertezza, qualsiasi cosa. E poi chiaramente andavamo a condire anche questo loro modo di sentire, no? E di vivere i propri sentimenti con una parola del Vangelo sempre presente, ecco, e quindi con quello che poteva essere un sentimento spirituale accostato a un sentimento della vita che insomma abbiamo tutti. Sembra sempre che coloro che entrano dentro le carceri da fuori possano insegnare qualcosa, ma che cosa ti stanno insegnando invece questi giovani, ragazzi, perché poi credo ci sia un pochino di tutto, anche naturalmente adulti?
Daniele, grazie, perché questa domanda è bellissima e sì, credo mi dia la possibilità di dire che sto imparando tantissimo. Insegnare no, affiancarsi, ecco, io mi sono posto così, ma anche i volontari che vengono con me ci siamo posti e continuiamo a porci in questo modo: affianchiamoci, facciamo un po' di percorso insieme, no? E il fatto di entrare, di considerare i detenuti come persone prima di tutto, ecco, mi ha aiutato poi a vivere questo sentimento anche all'esterno. Noi siamo purtroppo, non so, forse la natura umana, sempre portati a indicare, a giudicare, a dire quello è così, quell'altro è cosà, sempre a fare categorie di persone, no? Invece mi ha aiutato tantissimo a imparare anche all'esterno a non categorizzare più nessuno. Chi mi incontra, chi incontro è una persona e come tale va incontrata. Ecco, quindi questo l'ho imparato proprio stando con loro. Che cosa ci può dire questa dimensione anche importante a livello sociale rispetto al Vangelo? Che cosa ci dice questo? Rispetto al Vangelo, il Vangelo nelle opere di misericordia, diciamo, ci fa capire quanto ognuno di noi, soprattutto chi professa di essere cristiano, no? E lo fa seriamente, lo professa seriamente, dobbiamo avvicinarci a chiunque incontriamo, a qualunque categoria di persone. E io a tal proposito mi sento però, anche se vado un attimo fuori tema, mi sento di dire grazie anche al nostro vescovo, che devo dire tiene molto alla figura di un cappellano per le carceri, e tutte le volte che ha potuto è sempre venuto e anche lui come prima persona, ecco, prima ancora di me, prima ancora di un gruppo che chiamiamo Cappellania del Carcere, ecco, ha sempre fatto sentire a noi che è importante, no, avvicinarsi a queste persone, perché il Vangelo ce lo chiede e perché è bello. E mi accorgo che il Vangelo è importantissimo anche per loro, anche per i detenuti. Qualche volta mi è scappato detto con loro che alla fine siamo tutti detenuti, e che chi per un motivo, chi per l'altro, no? Perché io poi dico a loro che il carcere è quello che abbiamo dentro più che quello che c'è esternamente nelle mura. E allora, ecco, ho sempre detto a loro: Gesù Cristo ha la possibilità anche a voi di liberarvi, di farvi evadere dal carcere che sia dentro, che è molto peggio di quello che sia fuori. Abbiamo avuto anche detenuti che sono usciti e poi hanno fatto di tutto per rientrare, perché fuori c'era il nulla. E allora, ecco, Gesù Cristo veramente può cambiare la vita anche di un detenuto. Ne sono più che convinto, ne siamo più che convinti. E in un tempo come questo, che ha a che fare proprio con la Quaresima e l'avvicinarsi anche alla Santa Pasqua, certamente la dimensione e il tema della libertà e anche della schiavitù diventa sicuramente molto importante. Eccomi qua, siamo arrivati anche alla conclusione di questa puntata così importante dedicata al carcere. Don Daniele, davvero tantissime testimonianze che ci raccontano in maniera corale una realtà che spesso ignoriamo. Decisamente sì, e è bello invece poter approfondire anche tematiche di questo tipo che hanno a che fare proprio anche con il nostro essere cristiani. Bene, siamo arrivati al termine anche di questa puntata, vi auguriamo una buona domenica e naturalmente ci rivedremo tra una settimana. Buona domenica a tutti e a tutte.